Fai il video Dai coprendi Dai coprendi Dai coprendi Brava Non ti prendi Dai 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 Brava Catiro Grava Tieni, tieni, no, no, devi tenere stata, prova, prova a tenere, tieni, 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 brava, pronti, hop, dai, un hop bello, così brava, a qua, prendi, dai, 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 prendi, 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 a tiro, vai, no, la, hai lasciato come al solito, ne, allora la mamma cosa fa che hai lasciato, devi conquistarlo, devi conquistare il bastoncino adesso, dai, alla carica, a capire i bastoni, dai, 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 brava così, brava, Cadati, acti, ah, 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 ranti, dai, ha, ha, blasha, prrrrrr. a partì dai che c'è il premio dai che c'è il premio dai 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 il premio sei qual è io tiro forte ecco Mirko e chi c'è lì? c'è anche Cipo ciao Cipo ciao Cipo non è che posso tenerla troppo fuori capito? no piove sulla tata metterà via guarda guarda papà guarda gather giù lo走 la nostra intretti da ragazza duravissima a borti che tiro Monella Monella a borti che abbiamo Mentirà Si diverte a ritornare indietro Ancora Una La Grazie a tutti. Grazie a tutti.